lasciatemi la lasciatemi la a riposare ombra di me stesso non voglio più sentire quel desiderio irrefrenabile di essere di parole non mie davanti a voi stregato desideri e passioni di chi mi ha conquistato l'anima e ha fatto miei i suoi pensieri immergere nel ribollire dei suoi sentimenti le vostre anime la mia voce condurle nel paradiso delle emozioni convissute lasciatemi la il gioco è finito come l'estate turbinio di nuvole sature di pioggia fredda piena di rimpianti grazie a tutti